Grazie a tutti Ma qui calciatori, intendi quelli che ci sono qui? Sì, sì, no, io e te siamo fuori dal mercato Ah, noi siamo fuori dal mercato Anche per quell'altra cosa Sì, sì, sì Ha detto che dobbiamo dire qual è il tuo piatto preferito? Ma, piatto preferito? Ma dobbiamo parlare seriamente o lo... No, ma ha detto che non dobbiamo parlare di calcio Ma parliamo del resto Del resto Sì, ascolta, anche perché se nel calcio ne parla Ferretti Abitualmente capirai che meglio evitare Il calcio è finito Dissociamoci Allora parliamo di qualcos'altro Sono serio, il mio piatto preferito Ma qua io sono uno che mangia di tutto L'unica cosa che non mi piace è la trippa Non la tripola, la trippa Non la tripola La trippa È l'unica cosa che non mi piace veramente Per il resto, guarda... Io ti potrei mettere le tre nette al pesto Come piatto preferito mio, sì Ma io ho tutti i generi di pasta, risotti Verdure, ecco, tanta verdura Poca carne Ecco, la carne è un'altra di quelle cose che non mi... Ascolta, adesso invece, so già che la risposta è scontata Ma se giocavi i giorni d'oggi Che ci sono le maglie con i nomi e i numeri Tu che numero sceglievi? Ebbè... Ma non è che lo sceglievi, era lui che sceglieva te Mi devo girare e togliere la camicia Ce l'ho scritto, il numero dieci Erano dieci che voleva venire da te È chiaro, ce l'ho segnato È un marchio, il numero dieci Vabbè, senti, questo Varese si salva? Siamo sul serio adesso Non ci mancherebbe altro Ma io sono convinto che ci salva Non la solita convinzione Da stupido come si dice Ma io sono convinto che la squadra... Con condizione di causa Sì, a parte l'ultimo risultato Però che ci sta a perdere a Bologna Non ci sta a pareggiare in casa con il cittadino Dopo essere in vantaggio 2-0 Però non ci sta a perdere Come abbiamo perso a Vercelli Poi per il resto Secondo me stiamo facendo un buon campionato Ecco Io sono convinto che alla fine ci salveremo Ecco, chiedo alla regia se può bastare Può bastare, regia Siamo a posto, salutiamo tutti Buon Varese a tutti Forza sempre, forza Varese Sempre forza Varese